Buonasera! Pubblico, pubblico! Spettacolo, spettacolo! Un momento! Oplavolo! Grazie! Ok, pubblico! Spettacolo! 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 Signore, signore, non comprendo il spettacolo, signore, signore, esplicazione del spettacolo, ok? Signore, visto, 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 ok? Signore, artista, signore, esplicazione del spettacolo, visto del pubblico? Ok? Signore, testen, testen, tutte! Voila! Chapeau pubblico! Sì! Oh! Olova! Ulova! Sì! Sì! Ulova! Ok? Ok? Ah, tutti, tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie! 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 Grazie!